Riunione della task force istituita all'ASP di Cosenza per pianificare l'operazione vaccini. Si comincia da domani, ma manca il personale. Il sindacato ha chiesto un incontro al commissario Longo perché c'è molta preoccupazione per l'organizzazione del piano vaccinale. Donna muore all'Annunziata, ma i parenti vengono avvisati 2 giorni dopo il decesso. Adesso i familiari si rivolgono alla magistratura. La Regione ha istituito un sistema informativo che mira a ridurre gli incidenti stradali in Calabria, la tecnologia al servizio della sicurezza stradale. Il Cosenza ha sconfitto a Lecce, dubbio il secondo rigore concesso ai salentini. La Regina supera il Pordenone e si piazza al 12° posto in classifica. Buonasera dalla redazione TG10, ampia pagina tutta il giornale destinata e dedicata alle vaccinazioni. Intanto in settimana al via la vaccinazione degli ultraottantenni in provincia di Cosenza, quanto deciso dalla task force dell'ASP. Questa mattina c'è stata una riunione operativa e saranno coinvolti i medici di base e sono stati definiti i centri vaccinali. Vediamo. Riunione a porte chiuse questa mattina nella sede dell'azienda sanitaria provinciale di Cosenza, obiettivo accelerare con la somministrazione dei vaccini agli ultraottantenni, individuati a Cosenza i centri vaccinali. La sede USCA che non abbiamo dato, che si può ampliare con la palestra, anche che è lì nello stesso ex complesso scolastico, però abbiamo messo a disposizione anche eventualmente il Cinema Italia. Vediamo se parte subito questa struttura anche campale, con l'esercito che ci può supportare anche nelle vaccinazioni. In realtà già da oggi, secondo il piano, è possibile vaccinare gli anziani. Così, per esempio, a San Fili sono stati somministrati questa mattina 92 vaccini agli ultraottantenni, quasi metà degli aventi diritto. E negli altri comuni? In settimana si cominciano le vaccinazioni per gli ultraottantenni. Si sta organizzando un bel lavoro di gruppo, cercando di organizzare il più possibile dei centri vaccinali di prossimità, quindi vicino ai pazienti che sono quelli più fragili, questi ottantenni eccetera, cercando di portare poi quelli che sono a domicilio. Si organizzeranno unità vaccinali ad hoc per garantire sicurezza e quant'altro. La task force è al lavoro, le fiale non mancano. Abbiamo attualmente la disponibilità di vaccino e quindi lo dobbiamo somministrare. Noi abbiamo intorno a 48.000-49.000 anziani, bisogna vedere la loro adesione alla vaccinazione. A livello regionale è stata fatta una previsione del 50%. Ovviamente quindi diciamo che per una decina di giorni dovremmo essere impegnati in questa vaccinazione. Ovviamente capite che il territorio dell'ASP è un territorio molto vasto e quindi diventa difficile organizzare alla stessa maniera dappertutto, e su questo ci stiamo appunto impegnando. Andiamo adesso con Isabella Roccamo all'ospedale di Cosenza, dove è quasi terminata la fase 1, ossia quella dedicata al personale sanitario, e ci sono le scorte dei vaccini Pfizer. Vediamo. Siamo davanti all'ospedale dell'Annunziata di Cosenza, che è il centro hub per lo stoccaggio del vaccino Pfizer. Però ne parliamo con il dottor Roberto Pellegrino, che è il dirigente medico dell'unità operativa complessa di prevenzione e protezione ambientale dell'ospedale di Cosenza, nonché referente per la vaccinazione proprio per la stessa azienda ospedaliera. Iniziamo facendo un po' il punto, no, sulle vaccinazioni effettuate per quanto riguarda gli operatori sanitari qui all'Annunziata. Il ciclo è stato completato? Sì, siamo alle note conclusive della campagna di vaccinazione anti-Covid qui in azienda ospedaliera. Abbiamo vaccinato con le prime dosi più di 2.000 persone. Persone che fanno parte dell'azienda, quindi persone sanitarie, personale amministrativo e ditte che effettuano dei servizi per conto dell'azienda. Circa 150 persone riceveranno la seconda e ultima dose del vaccino e quindi pensiamo di completare a breve. C'è un frigorifero a meno 80 gradi in farmacia, come centro hub siamo anche quindi centro di stoccaggio. E a oggi sono disponibili 1.772 flaconi per un totale di 7.300 dosi. Domani aspettiamo altri 5 box, ogni box per dire, contiene 195 flaconi, quindi per ulteriori 5.800 dosi. Dallo stoccaggio a meno 80, poi dopo viene rifornita l'ASP, che quotidianamente provvede a prelevare alla nostra farmacia le dosi i flaconi secondo fabbisogno.
Questa è la situazione all'ospedale di Cosenza e adesso sentiamo invece il sindacato che ha qualche perplessità sulla programmazione della campagna vaccinale in Calabria. Sono giorni che la triade sindacale chiede un incontro con il commissario ad acta Guido Longo per capire qual è il piano vaccinale nella nostra regione e soprattutto quando si avrà una sorta di calendario che coinvolga tutti i cittadini. È un confronto che avevamo concordato a fine anno quando abbiamo avuto il primo incontro con lui. Poi è evidente che l'emergenza pandemica e il piano vaccinale ha la priorità su tutto. Però notiamo che c'è una discrasia, uno scollamento tra quelli che sono gli uffici, nuovamente come succedeva nei tempi passati. Il soggetto attuatore, che in questo caso pare sia stato confermato, dovrebbe, oggi è uscito questo primo piano rispetto ad alcune categorie, però c'è molta confusione e la sensazione che abbiamo è che siamo tornati al punto di partenza da un punto di vista dell'organizzazione, non riusciamo a capire la catena di comando come si è evoluta, perché pare che il soggetto attuatore sia nuovamente quello di prima e in questo momento occorre su alcune categorie, quelle più fragili, capire anche qual è la tempistica del piano di vaccinazione e poi bisogna anche iniziare a capire qual è la tempistica generale per tutta la Calabria. Abbiamo visto questo primo piano con queste cronoprogramma di oggi, però al momento non abbiamo contezza di chi deve fare i vaccini. Abbiamo visto che c'è stato il protocollo con i medici di medicina generale, ma non ci sono gli strumenti in questo momento, non si sa dove i vaccini si dovranno fare, se nelle strutture che devono essere selezionate, che ancora non ci sono, e quindi da quello che si scrive a quello che si fa poi passano tempi e speriamo che non venga dato tutto a livello territoriale, ma ci sia un controllo della filiera di comando e possa evitare anche discrasie come è avvenuto, che con il fai da te ci si inventano anche soluzioni, come è stato fatto qualche tempo fa in un comune della Calabria e in una scuola della Calabria. Manca una visione d'insieme, dicono i sindacati, per evitare che ci si muova autonomamente. Chiediamo al commissario, che comunque mantiene la responsabilità su tutta la vicenda dei piani di vaccinazione. In questo momento c'è una disponibilità da parte delle amministrazioni locali, dei medici, ma noi abbiamo chiesto un incontro per capire come si va ad attuare il cronoprogramma che è stato siglato, sia con i medici sia quello che è stato annunciato oggi, perché ripeto, ci sono alcune categorie più fragili, perché oggi sono partiti con gli ultra ottantenni, ma non abbiamo capito poi quale sarà l'altro step, quali saranno le iniziative che si assumeranno per i soggetti più fragili che hanno patologie autoimmuni e quindi hanno la necessità di avere il vaccino prima. Anche sulla scuola si sta facendo confusione, perché Spirlì, il presidente della giunta, anche lì ha creato confusione perché non si capisce bene dove si dovranno fare i vaccini, con quale tempistica. Cioè pensare di chiudere tutte le scuole per fare i vaccini credo che sia una cosa sbagliata. Ecco perché queste cose noi le vorremmo discutere sia col commissario prefettizio ma anche con il presidente della giunta regionale, perché molte volte tra di loro evidentemente non ci si sente. Incontri anche a Reggio, dove qualche tempo fa è iniziata la seconda fase fra le polemiche. Anche lì si cerca di fare quadrato sulla vaccinazione agli over 80, alle persone fragili e agli insegnanti. Vediamo. Anche Reggio e provincia partono con le vaccinazioni alle prime fasce di popolazione indicate come prioritarie. Concluse le vaccinazioni a tutto il personale sanitario, pubblico e privato, sono adesso gli over 80 a dover assumere il vaccino e già alcuni, parliamo di poche migliaia naturalmente, hanno ricevuto la prima dose. La risposta di riscontro da parte dei cittadini comunque è stata positiva, c'è fiducia e si sa che questo è l'unico mezzo per debellare il virus e ritrovare serenità. Naturalmente i dubbiosi non mancano e sono loro a creare preoccupazione nei medici, perché il rischio che si opti per la non vaccinazione esiste purtroppo. A proposito di medici, una cosa importante va sottolineata. La rete sembra avere funzionato e pare che possa funzionare anche nei prossimi giorni, e quando parliamo di rete ci riferiamo alla collaborazione tra ASP, medici di base e utenti. Gli
uffici territoriali impegnati nella campagna di vaccinazione hanno avuto nella maggior parte dei casi un sostegno importante dai medici di famiglia. Questo naturalmente fa ben sperare per il prossimo futuro e ovviamente alimenta quella speranza di uscire fuori dal tunnel. Dicevamo delle perplessità, sono tante, continuano ad arrivare anche in redazione delle richieste da parte dell'utenza, in particolare dei soggetti fragili, chi ha malattie oncologiche, i cardiopatici, che vorrebbero saperne di più. Ci sono delle indicazioni, ma per quanto riguarda queste categorie, ad esempio, non ci sono le date di inizio della campagna vaccinale. Questa è una delle tante perplessità su quanto sta avvenendo nelle regioni e in Calabria in particolare. Parte la campagna vaccinazioni in Calabria per gli over 80, ma solo sulla carta, perché manca tutto, dall'organizzazione alla gestione materiale delle fasi di inoculazione. Al momento l'unico dato certo è che si procede a suon di riunioni di task force e di strategie, e mentre il reggente Spirlì, tra un po' su Facebook, una diretta e un'ospitata nei talk show nazionali, promette ciò che non mantiene, i cittadini sono disorientati, anche perché manca l'elemento essenziale in democrazia, e cioè la comunicazione. Agli attori principali di questa delicatissima fase pare sia stato impedito di parlare con la stampa, quasi fosse deprecabile informare la gente dello stato dell'arte. Evidentemente chi doveva fare non ha fatto e si trincera con il silenzio. Ma si può andare avanti così? La Calabria sta vivendo una fase delicatissima nella quale nessuno può ergersi a paladino, specie se non possiede i numeri per esserlo. Diciamolo chiaramente, la situazione del piano vaccinale in Calabria è disastrosa, dove emerge un solo elemento, e cioè la confusione. Vediamo adesso i numeri in sintesi del bollettino regionale. Sono come al solito viziati dal fatto che nel weekend, la domenica in particolare, si effettuano meno tamponi, ci sono numeri più bassi, vediamo. In Calabria ad oggi sono stati sottoposti a test 537.967 soggetti, più 1.042 rispetto a ieri. Le persone risultate positive al coronavirus sono 36.074, più 118 rispetto a ieri. I casi confermati oggi sono così suddivisi: a Cosenza 6, a Catanzaro 1, a Vibo Valentia 5, a Reggio Calabria 106. I ricoveri sul territorio regionale ad oggi sono 176 nei reparti di malattie infettive e 19 terapie intensive. Una vittima nelle ultime 24 ore, 667 in totale dall'inizio della pandemia. Una brutta storia adesso, quella di una donna che è stata ricoverata all'Annunziata. Ci sono delle regole strettissime, rigidissime, che riguardano i rapporti e i contatti con i parenti che aspettavano da fuori delle notizie hanno scoperto soltanto giorni dopo che la loro familiare era già deceduta. Vediamo. Era deceduta da 2 giorni, ma i parenti non ne hanno avuto notizia, credendola ricoverata ancora in pronto soccorso in un altro reparto dell'Annunziata di Cosenza. Maria, questo il nome dell'anziana signora, era stata portata in ospedale, ma per le regole anti-Covid vigenti nelle strutture sanitarie, i familiari non avevano più contatti diretti con lei e attendevano notizie al nosocomio. Purtroppo però qualcosa non ha funzionato, le condizioni della donna si sono aggravate quasi subito, causandone la morte, ma quel che è peggio è che nessuno ha avvisato i familiari. Non ho avuto neanche il tempo fisicamente di trovarmi al funerale, perché nel momento stesso in cui l'ho saputo mi trovavo fuori regione, non lavoro più in Calabria. Per cui sono appena uscito adesso da un colloquio con il primario del pronto soccorso, che apprezzo il suo modo di scusarsi a nome del reparto per quello che è successo. La sua giustificazione è stata una mancanza di comunicazione tra la struttura del pronto soccorso, a quanto sembra, e l'obitorio, ma questo non sono io a sindacare, qua ci pensa la legge. Ci mancherebbe. Io una profonda stima per la classe medica, nutro una profonda stima per la classe medica, ma credo che questi episodi non possono e non devono succedere. Quando si sconfina poi nella mancanza di rispetto, in questo caso dell'abbandono, perché noi non siamo stati avvisati nonostante abbiamo insistito sia telefonicamente che di persona, allora credo che questi sono episodi che non possono essere accettati. Non può succedere che dopo 2 giorni i parenti non abbiano la possibilità di avere informazioni, confidando appunto, proprio per la stima che si nutre nella classe medica, di una tempestiva comunicazione di qualunque sia lo stato di salute della paziente. Ma se dopo 2 giorni siamo noi a insistere, ci viene candidamente detto che la paziente è morta 2 giorni prima,
allora mi rendo conto che questo è un episodio molto molto grave. Un contributo nello screening della popolazione arriva dalle associazioni del territorio. Oggi abbiamo incontrato i volontari dell'associazione Cuore Colorato. Loro sono operatori sociosanitari impegnati nell'effettuazione dei tamponi rapidi, fanno parte dell'associazione Cuore Colorato, una delle associazioni del territorio che in questo periodo di emergenza sanitaria sono a supporto dell'ASP di Cosenza per gli screening alla popolazione. Noi operiamo H24 anche a domicilio per fare questi test rapidi nasali, dove possiamo incontrare anche persone positive o negative, però li comunichiamo subito all'ASP di competenza. Sono molto utili perché andiamo anche a domicilio, persone che non possono spostarsi o magari che hanno un dubbio, ci chiamano e noi operiamo a domicilio. Questo è un test rapido nasale, in 15 minuti già si sa il risultato, quindi facciamo un tampone nasale, dopodiché grazie a un siero Covid-19 riusciamo a valutare se il paziente è positivo o negativo. In questo periodo soprattutto le scuole siete impegnati soprattutto sul territorio in questo senso? Tanti insegnanti che purtroppo sono positivi in classe, poi ci chiamano per valutare più urgente possibile se sono positivi o negativi. E noi interveniamo subito, quindi subito noi andiamo alla scuola oppure a casa propria degli insegnanti. Anche gli alunni stanno chiamando. Diciamo nel territorio stiamo dando una mano. Voi siete tutti volontari? Sì, siamo tutti volontari, lo facciamo perché con amore aiutiamo le persone che hanno più bisogno. La tecnologia al servizio della sicurezza stradale. La Regione ha istituito un sistema informativo che mira a ridurre gli incidenti stradali sulle strade calabresi. La Giunta regionale ha approvato lo schema di convenzione con cui verrà dato ulteriore rilancio all'attività di gestione del Centro regionale degli incidenti stradali della Calabria. Il centro regionale fa parte della rete nazionale dei centri presso il MIT, è coordinato dalla Regione e, avvalendosi del contributo delle amministrazioni provinciali e delle città metropolitane di Reggio Calabria, è deputato allo sviluppo di analisi e valutazione finalizzate a supportare l'azione di governo per il miglioramento della sicurezza stradale. Questo è un centro di monitoraggio regionale che ha visto addirittura per il 2020 la Calabria in vetta alle classifiche d'Italia, il Sole 24 Ore nel numero di settembre, nella guida alle regioni ha dedicato uno spazio integralmente a questo centro regionale che è nato qualche anno fa. Ora è nato da un'iniziativa della provincia di Crotone, a cui l'allora provincia di Reggio Calabria, con il settore in cui io ero dirigente, ha dato immediatamente impulso, mettendo a disposizione il proprio know-how, perché la provincia di Reggio Calabria aveva un catasto strade informatizzato ormai da anni, con una videocar, una vettura che circolando per le strade rileva la situazione delle infrastrutture, e mettendo insieme queste due cose era nato questo centro di monitoraggio. Dopo qualche anno ormai non aveva più lo smalto che avrebbe dovuto avere, e più che altro era necessario mettere ordine alle azioni del centro, proprio per dargli efficacia. Quindi adesso che il centro, a seguito della delibera della settimana scorsa, diventa definitivamente operativo, ci sarà la possibilità di avere, anche per gli utenti delle infrastrutture calabresi, tutti i dati sulla singola infrastruttura, ed sarà molto importante per gli amministratori, perché sarà da strumento di supporto alle decisioni, sia quelle per la manutenzione da effettuare sulle singole arterie, ma anche sulla programmazione nell'ottica di una mobilità sostenibile. Nel prossimo servizio parliamo di Ecobonus 110%, vediamo di conoscere questa misura. Si chiama Super Bonus 110% e permette a chi esegue una ristrutturazione fino al 30 giugno 2022 di contare su una detrazione delle spese sostenute per gli interventi che migliorano l'efficienza energetica degli edifici. L'imprenditore Vincenzo D'Agostino, amministratore delegato di Omni Energia e presidente UNAE, ci spiega in cosa consiste questa misura. Quando uno fa un intervento di ristrutturazione, classicamente può avere il 50 o 65% dello sgravio fiscale, poi da portare in 10 anni. Il 110 porta questo valore a 110%, con una differenza, che lo sgravio fiscale può avvenire in 5 anni invece che 10. Qual è l'altra caratteristica importante? È che in pratica
questo sgravio fiscale si può accedere o ad una banca o alla ditta che fa i lavori. Ma quali sono gli interventi di ristrutturazione e adeguamento che rientrano nell'ambito dell'ecobonus? Esistono due tipologie di interventi. C'è l'intervento di lavori trainanti e l'altro sono interventi di lavori trainati. I lavori trainanti può essere il cappotto termico o la sostituzione della caldaia. Quindi per una casa unifamiliare possono essere tutte e due. Se è un condominio dobbiamo parlare di caldaia centralizzata, quindi può essere fatto o solo uno o solo l'altro o tutte e due. In aggiunta ai lavori trainanti ci stanno i lavori trainati e quindi i lavori trainati ci può essere all'interno del singolo appartamento, per esempio ci può essere la sostituzione degli infissi, la realizzazione di un impianto fotovoltaico, l'accumulo elettrico che invece di immettere energia eccedente nella rete la si accumula e poi la si può utilizzare per esempio la sera o nelle ore in cui non c'è la disponibilità di produzione del sole. Tra le novità anche la possibilità di sostituire l'ascensore se nell'immobile è residente un soggetto anziano o con problemi di ambulazione. Ma a chi deve rivolgersi, il cittadino o il condominio che vuole accedere all'ecobonus? Suggerisco di rivolgersi a chi è ben strutturato, perché non è un intervento, ma sono una serie di interventi e quindi a chi ci si rivolge non può avere una visione a macchia di leopardo, ma una visione d'insieme. Visione d'insieme sia dal punto di vista impiantistico, per gli interventi che ho evidenziato prima, e anche dal punto di vista edile. Chi realizza l'opera nel suo insieme in pratica deve avere anche la struttura finanziaria, perché da quando inizia i lavori deve comunque pagare le maestranze, deve pagare i fornitori, deve pagare i professionisti per l'ingegneria e per poi incassare, ammesso che si ceda come normalmente un po' tutti preferiscono, allora per incassare poi la ditta passano diversi mesi. Adesso lo sport, cominciamo con la Regina, in Serie B, la vittoria degli Amaranto sul Pordenone con il gol di Folo Ruscio. Sesto risultato utile consecutivo per la Regina che vola in classifica a 29 punti. La squadra Amaranto al Granillo con il Pordenone fa la voce grossa, nonostante al prontivia la formazione di Tesser schiaccia i calabresi nella propria metà campo. Gli ospiti colpiscono un palo, ma con il passare dei minuti la squadra di Baroni reagisce e al 33esimo è Crisetic a pareggiare i conti dei Legni. Poi, dopo un primo tempo equilibrato, è Folo Ruscio nella ripresa a sbloccare l'inerzia del match e a firmare la seconda vittoria consecutiva fra le mura amiche per gli Amaranto, anche se nei minuti finali il Pordenone prova a riacciuffare il pari sfiorando il gol con Barison, soddisfatto a fine gara mister Baroni. Le partite durano 90 minuti e mancava Montalto. Dennis lo devo gestire in una certa maniera, so come dove gestirlo. Chi è partito subito non ha fatto male, secondo me ci sono dei ragazzi, io sto cercando di portare avanti tutti. L'esempio lampante è stato Bellomo, che è entrato molto bene e ha fatto cose importanti nella partita. A un allenatore serve questo, serve teste accese, gente che ha voglia e gente che non molla mai. E adesso il Cosenza invece sconfitta con polemica e tanto rammarico per i 2 penalty concessi al Lecce al Via del Mare. Vince in rimonta il Lecce che al Via del Mare dopo soli 8 minuti dal calcio d'inizio subisce la rete degli ospiti e grazie a 2 rigori assegnati nel primo e nel secondo tempo prima ristabilisce la parità e poi dilaga nella ripresa. Eppure la sfida si è giocata in maniera equilibrata, al prontivia la traversa colpita da Ullman che mette i brividi ai lupi e poi la risposta di Iozzi che servito da Petrucci schiaccia di testa e spiazza Gabriel. Non passano neanche 3 minuti che Legittimo si fa sfuggire Rodriguez e per il suo intervento in scivolata il direttore di gara ravvede un tiro dagli 11 metri, sul dischetto si presenta Coda che non sbaglia e ristabilisce la parità. Nella ripresa Falcone respinge il tiro di Maier dalla distanza e poi l'episodio che dà il via alla rimonta salentina, un altro rigore dubbio per un presunto fallo di Sciaudone su Mancosu
Il centrocampista rossoblu tocca il pallone, ma per l'arbitro non ci sono dubbi, Mancosu non sbaglia nonostante Falcone intuisca il lato giusto. Poi una girandola di cambi e subito il tris della formazione di Corini che taglia le gambe ai calabresi, che interrompono così la striscia di risultati positivi. Sapevo che si poteva decidere su un episodio sia da un lato che dall'altro. Per quanto riguarda, avete visto più voi che io, perché io l'ho appena visto un po' le immagini, credo da parte mia che c'è solo un giudizio, che gli arbitri hanno bisogno del VAR anche in Serie B. Questo è il giudizio di Roberto Occhiuzzi. Adesso l'economia con la borsa. Le borse europee recuperano terreno nel finale, ma chiudono per lo più in territorio negativo. Gli operatori continuano ad osservare con apprensione il rialzo dei rendimenti obbligazionari e si interrogano sugli eventuali effetti per l'equity di una crescita troppo rapida dell'inflazione. Notizie confortanti sui vaccini giungono da Israele, paese con la più alta percentuale di popolazione immunizzata, dove il farmaco Pfizer-BioNTech sembra aver contribuito ad arginare significativamente le infezioni. Per quanto riguarda l'agenda macroeconomica, si segnala il rialzo superiore alle stime dell'indice IFO sulla fiducia delle aziende tedesche a 92,4 punti a febbraio, con il consensus a 90,5 punti. Bene anche l'indice manifatturiero USA relativo all'area di Dallas, in progresso a 17,2 punti. Nei prossimi giorni l'attenzione si concentrerà anche sul presidente della Fed, Jerome Powell, atteso dalle testimonianze semestrali davanti alla Commissione di Senato e Camera. Oggi invece è intervenuta Christine Lagarde, numero 1 della BCE, sottolineando che l'azione fiscale dei governi resta necessaria e ribadendo il supporto dell'Eurotower alla ripresa economica. Così il FTSE MIB di Milano chiude il ribasso dello 0,5%, sottotono anche l'Ibex 35 di Madrid a meno 0,4%, perdite più contenute invece per il DAX di Francoforte a meno 0,3%, il FTSE 100 di Londra a meno 0,2% e il CAC 40 di Parigi a meno 0,1%. A Wall Street arretra soprattutto il Nasdaq a meno 1,5%, in scia i dubbi sulle valutazioni di titoli growth come i tecnologici, mentre l'S&P 500 cede lo 0,5%, il Dow Jones è sostanzialmente flat. Sul Forex l'euro-dollaro viaggia in rialzo a 1,215, mentre il dollaro yen arretra a 105,1. In rialzo deciso le quotazioni del greggio, con il Brent a più 2,6% a $63,7 e il VTI a più 3% a $61 al barile. Sull'obbligazionario il BTP Bund resta in area 94 punti base, con il rendimento del decennale italiano allo 0,59%, in discesa oggi insieme agli altri titoli di Stato europei. Tornando a Piazza Affari, chiude in vetta al FTSE MIB Atlantia a più 4,6% in attesa della nuova offerta vincolante del consorzio guidato da CDP. In rialzo anche Pirelli a più 4%, Tenaris a più 3,8% e Saipem a più 3,5%, che si è aggiudicata un contratto da Qatargas per 1,7 miliardi di dollari. In calo di Asorin a meno 3,1% e Recordati a meno 3,4%, quest'ultima dopo la pubblicazione dei risultati preliminari 2020. Al di fuori del FTSE MIB, ASTM vola a più 27,6% e si allinea al prezzo dell'OPA lanciata a sorpresa da Gavio e Ardian e finalizzata al delisting. Grazie e buon proseguimento di serata da Market Insight. E adesso le previsioni del tempo per le prossime ore, vediamo. Ben ritrovati da Meteo in Calabria, inizio di settimana all'insegna dell'alta pressione che garantisce tempo stabile su tutta la regione. Domani foschie e banche di nebbia possibili durante la notte e al primo mattino su zone ioniche e cosentino interno. Generalmente sereno altrove, temperature senza grandi variazioni, lievemente sopra le medie, specie nei valori massimi. Domani mari calmi o al più poco mossi con ventilazione debole di direzione variabile, con locali rinforzi da nord sullo Ionio centro-meridionale. Per essere sempre aggiornati sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando, oltre al nostro sito www.meteoincalabria.com, anche alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. TG che finisce qui, ci vediamo nelle prossime edizioni, grazie per la vostra attenzione, arrivederci e ancora buona serata.